Ladies and gentlemen, all the young people, this is showtime! Bella, regà, la prima cosa ho saputo che fa freddo pure da voi, qui una cifra. Allora, dice, ma perché questo sta rompe i coglioni pure oggi? Niente, volevo fare una domanda. È finita la Coppa Italia, nel senso, è finito gli ottavi di finale di Coppa Italia. Ma io vi volevo chiedere una cosa. Ma a voi questa Coppa Italia vi piace? Onestamente, cioè di tutte le partite che ci sono state, ci fosse stata una sorpresa. Forse l'unica è stata appunto la Samp, che è riuscita ad arrivare ai tempi supplementari, o forse che il Milan è riuscito a vincere, non lo so, sta a voi dirlo. Io non lo so, ma a voi questo modo di fare la Coppa Italia vi piace? No, perché a me fatta così, con anche che le migliori giocano in casa, sembra proprio un modo di far arrivare i più forti in finale e di conseguenza di poter vendere più diritti e fare più soldi. Bravo, bravo, hai scoperto l'acqua calda! Dico così, ormai abbiamo. Non c'è nulla da dire che purtroppo ormai il calcio è solo denaro e il denaro cambia tutto, cambia il romanticismo, cambia tutto. Però in questo modo famo due coppe come in Inghilterra a sto punto, no? Famo una coppa per quelli della Serie A e facciamo una coppa come si deve, dove si gioca in casa delle più deboli, dove, che ne so. Io, boh, sarò che tutti gli anni arrivano in semifinale sempre quelle. Cioè, non mi sto a lamentare. Però era una. Sapete, io ho 40 anni, sono un po' più romanticone, diciamo. Quindi era soprattutto capire quello che voi pensate, di questa formula, di questa Coppa Italia. Niente. Iscrivetevi al canale, lasciate i commenti, fatemi sapere cosa ne pensate. E che vi devo dire? Ah, lo sapete che vi devo dire. Lo sapete. Che noi voliamo sempre alto, qualsiasi temperatura, qualsiasi col vento, senza vento, con la pioggia, senza pioggia, col sole, senza sole, con la neve, senza neve, con la nebbia, senza nebbia, noi voliamo e basta. Tutti gli altri, quando sono fortunati, camminano. Quando sono fortunati, ma spesso, lo sapete, no? Strisciano. Ciao, regà.